sono ridotto a scrivere questo discorso questa mattina, tra un biberon e un pannolino. Avevo troppa paura di dover mettere un punto a questi ultimi mesi, alla nostra vita insieme. Dovete sapere che una delle mie più grandi paure da sempre è stata quella di perdere mio padre, perché temevo di non averci passato abbastanza tempo insieme. Negli ultimi 2 mesi però ho avuto la possibilità di viverci in simbiosi, di indossare i suoi panni. Che fatica, ragazzi! Pensavo di essermi fatto un'idea, credetemi, ma non si avvicina minimamente alla mole di cose che nostro padre era in grado di raggiungere in una giornata. E noi eravamo in 3 e arrancavamo. Nostro padre ha vissuto tante vite, quelle che mi avete confermato in questi ultimi, quello che mi avete confermato in questi ultimi giorni è che, come nelle più grandi inchieste, ha lasciato dei piccoli pezzi di sé sparsi in tutti voi. È possibile inquadrarlo. Ogni volta che pensavi di aver capito chi fosse, di averlo capito, saltava fuori un nuovo elemento di una delle sue vite passate che sparigliava tutto. Nel suo universo, ognuno di noi rappresentava un satellite che gravitava intorno alla sua orbita e tutti, inesorabilmente, siamo rimasti abbagliati dalla sua luce. Non era facile stargli vicino, alle volte era faticosissimo, ma non potevi non amarlo, volergli bene. Il suo sorriso da bambinone e quella risata contagiosa che ti faceva dimenticare tutto. Negli ultimi 2 mesi mio fratello, mia sorella ed io non l'abbiamo mollato un attimo, sempre al suo fianco. E fino alla fine non ha perso la sua energia dirompente, quell'irrequietezza, la sua tenacia, l'ironia, l'irreverenza, la rabbia. Abbiamo cazzeggiato alla grande, tra vecchi film che conosceva a memoria, tutti gli infermieri ai quali voleva spezzare un polso se solo si fossero azzardati a fargli un altro prelievo, il primo badante che è durato ben 3 ore, grandi mangiate, notti insonni e tante, credetemi, tantissime risate. Io ti voglio ricordare così, nella nostra vecchia casa a Capalbio, al tramonto, con la musica dei Beatles in sottofondo, che traffichi in giardino con mezzo sigaro in bocca, il tuo viso finalmente rilassato e hai trovato la pace dei sensi. Io spero che ti arrivi tutto il nostro amore. Fai buon viaggio. Ti vogliamo bene.